Volevamo risalire alle sorgenti del Cinghio. Il giorno era d'aprile, ventoso e celeste. Ci portava via, sbiancava i salici bassi, già dietro di noi perduti, come la casa in cui s'erano dimenticati di noi fuggitivi, esploratori, muniti di cibo e coltellini multipli, per una lunga assenza, forse per un distacco. Non io che partecipavo all'impresa come cronista, senza la bella volontà liberatoria degli altri, senza la loro strenua fiducia, mentre attraversavamo proprietà sconosciute, seguendo l'incantagione sinuosa del Cinghio, avvicinandosi all'occhio lo scenario azzurro delle colline, rumoreggiando più e più il rio amato. Ma il tempo era passato per me, che sentivo acuta la perdita della casa e di chi a quest'ora forse si era ricordato di noi. Soffrendo come io soffrivo del distacco, così con l'astuzia persuasiva del poeta li convinsi, anime pure e schiette, volte al giusto, di una fantastica impresa, a desistere, a volgersi come una compagnia di soldati sconfitti verso il quotidiano, il solito, il monotono, quanto io desideravo di più al mondo e che già si svelava intiepidito di luce. Questa è una poesia di Attilio Bertolucci. Nato a San Prospero Parmense nel 1911 e morto a Roma nel 2000. È stato un poeta italiano molto importante e padre anche dei due registi Bernardo Bertolucci e Giuseppe Bertolucci. La poesia di Bertolucci è a suo modo semplice e complessa. La sua vocazione alla descrizione e al racconto lo ha naturalmente condotto a evitare l'intensa liricità della poesia pura ed ermetica, per rivolgersi piuttosto a una lingua poetica intellegibile e alla narrativa in versi. La produzione di Attilio Bertolucci comincia nel 1929 e comprende raccolte poetiche, un romanzo familiare in versi, prose e numerose traduzioni di autori inglesi e francesi. Attilio Bertolucci è stato un intellettuale a tutto campo, critico, sceneggiatore, documentarista, ma la sua vocazione centrale rimane quella della poesia. Buon intervallo a tutti da Antonio Sixti.